Scendi, scendi, scendo? No, scendo, mi ha detto. The owner of the show said me, scendi. I capelli davanti così. Secondo me ne hai sotto una anche tu, eh? Sotto le zoni. Oddio mio! Oddio mio! Occhio! Aspetta, allora metto la mano avanti. Palpa avanti! Non ridere, Maria, non lo vedi che non si vede in c***o?